via, cantiamo l'Italia! Dove viaggerete con noi sulla macchina del tempo delle nostre tradizioni. E vi racconteremo aneddoti, curiosità, storie, allegorie e molto altro ancora. Benvenuti a Cantiamo l'Italia! Marcus, ma lo sai che anche noi lombardi abbiamo i nostri stornelli? Sì, certo, a me ne viene in mente una che prendeva in giro le arti e i mestieri, le corporazioni, le temutissime gilde, spesso poco pulite e poco trasparenti. La canzone si intitola Segande di ed è una canzone popolare milanese che si perde nelle origini della tradizione dei canti d'osteria. Solitamente le stornellate venivano accompagnate da un semplice liuto o da una chitarra. Il liuto è uno strumento a corde di antichissime origini, già presente nell'antico Egitto e nell'antica Babilonia. Si diffuse moltissimo presso gli arabi nel VI secolo, che la portarono in Europa. La sua parola deriva dal termine arabo al-hud, che voleva dire il legno. La chitarra deriva anch'essa dalla famiglia dei liuti. Si sviluppò in Italia in epoca barocca, ma le prime chitarre risalgono a 3500 anni fa. Allora chissà mai cosa ci hanno da dire. Segande di! Ma ascoltiamola in musica! Puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino, e di noi che cosa sarà? Segande di, allora i barbè, che affai la barba nel someste, alla mattina quale vence, ciapene il penele se il picchenin del puli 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 puffa il tacchino. Qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino, e di noi che cosa sarà? Segande di, i prestine, che affai michet all'elso meste, alla mattina quale vence, ciapeni bastune se il metterin del puli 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 buffa il tacchino. Al pulcino, e di noi che cosa sarà? Segande di, allora il banchier che te manda in buleta nel someste, alla mattina quale vence, ciapene sprede se il picherin del puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino. Segande di quei dei giornai che il sole stelle decinta sui bal, alla mattina quale vence, c'ha bene scupe se il picchierin del puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino, e di noi che cosa sarà? E quei che fa vegetariani, solo lenticchie, piselli e banani, alla mattina quale vence, c'ha per un carciofo e se il picchierin del puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino, e di noi che cosa sarà? E quei che navi passeni not a cerca i tet, alla mattina quale vence, cerchen il mouse se il trevenin del puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino.
e quei che parlen al cellulare, mentre per strada son lì a guidare. Alla mattina quale ven su e il GSM, se il picchinin del puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino. E di noi che cosa sarà? Se gande di i verdure che alava i tumate, sale il someste. Alla mattina quale ven su c'ha penun in guria, se la risenin del puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino. E di noi che cosa sarà? Puli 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 puffa il tacchino, qua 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 l'occhetta, ci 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 fa il pulcino. E di noi che cosa sarà? Nel nostro incantevole viaggio attraverso la storia della canzone popolare non possiamo non citare molto spesso le origini delle canzoni dell'osteria. Ecco dunque Camere Portam Sliter, una tipica canzone d'osteria dell'Ottocento, certamente nata come tante altre di questo genere nel periodo delle grandi guerre risorgimentali e forse anche prima. Il tema è sempre quello della tragedia, dell'addio e dell'incognita, del ritorno a casa dopo la partenza per la guerra. Il Mesliter fu imposto da un'ordinanza del reggente governo spagnolo, che nel 1616 obbligava tutti gli osti, tavernari, vetolinari e camere locande di questa città, borghi e corpi santi, che i boccali per il vino avessero una capacità stabilita per legge di mezzo litro. Questo per evitare imbrogli, trucchi e truffe. Perché era importante l'osteria? L'osteria in tempi in cui non c'era ancora la radio, la TV e i quotidiani erano riservati solo a pochissimi, l'osteria era il massimo punto di aggregazione e di informazione popolare. Ricordiamo che in Italia l'analfabetismo nel 1861 toccava ancora il 75% della popolazione. Camere porta un mesliter. Camere porta un mesliter. Camere porta un mesliter. Pagherò, pagherò, pagherò. Camere porta un mesliter. Pagherò, pagherò. Camere porta un mesliter, pagherò, pagherò, pagherò. Gira la baracca, gira, gira, fuori mezzanira, fuori mezzanira. Gira la baracca, gira, gira, fuori mezzanira per pagare. Come farò, patapim patapum, se non ce l'ho, patapim patapum, al mio ritorno, al mio ritorno. Come farò, patapim patapum, se non ce l'ho, patapim patapum, al mio ritorno ti pagherò. L'Italia nel corso della sua storia ha subito sempre tantissime dominazioni e a Milano si ricorda in particolar modo la dominazione austriaca. La presenza degli austriaci a Milano è avvenuta in due fasi. La prima dominazione austriaca a Milano avvenne nel 1706 e durò fino all'arrivo dei francesi nel 1796. Questo periodo vide Maria Teresa d'Austria a capo del regno. Per Milano fu un grandissimo periodo di rinascita dopo gli anni bui della dominazione spagnola. Durante il suo regno a Milano fu costruito e inaugurato nel 1778 il Teatro alla Scala, fu costruita Brera, fu istituito il Catasto,
vi fu il primo censimento, furono costruite le prime ferrovie e nel 1787 si iniziò la numerazione delle case. Nel 1774 fu eretta la Madonnina di Milano. La domanda nasce spontanea. Cosa cantavano nelle osterie gli austriaci? Non essendo testimoni oculari, possiamo immaginarci delle canzoni che ci sono state tramandate, come Trink Trink Brüderlein Trink oppure Warum es ist am Rhein so schön. Che in italiano significa bevi, bevi, fratello, bevi. E perché è così bello lungo il Reno? Marcus, sei mai stato in un trani? A dire il vero no, anche perché sono scomparsi quando io andavo ancora a scuola. Beh, allora lo ricordiamo con una canzone di Gaber del 1962. Sì, la canzone Trani a Gogò descrive in un modo molto ironico l'atmosfera che si respirava nei bar di periferia della Milano degli anni 60. Trani a Gogò significa vino versato in gran quantità. Il termine gogò deriva dalla parola francese gog, che significa a profusione, in abbondanza. Il vino è quello di Trani, per via della provenienza pugliese, vino sfuso venduto a pochi soldi nelle modeste osterie della periferia di Milano negli anni 60. Alla fine dell'Ottocento, Milano era piena di vini pugliesi che arrivavano dalla città di Trani, tanto è vero che la parola Trani divenne sinonimo di osteria. Seconda traversa, a sinistra nel viale, ci sta quel locale abbastanza per male che chiamano Trani a Gogò. Passa la sera scolando Barbera, scolando Barbera. Nel Trani a Gogò c'è un vecchio barista dall'aria un po' triste che si gratta in testa, poi serve il caffè e un toast a me. Nel Trani a Gogò un'antica mazurka, due mosci foxtrot e il quiz non c'è. Nel Trani a Gogò si passa la sera scolando Barbera, nel Valpolicella la vecchia zitella cerca l'amor. Nel Trani
cani a gogo. C'è un pregiudicato uscito da poco che spiega a un amico l'errore che fece e che pagò nel tranio gogò. Si passa la sera scolando Barbera, c'è il gruppo affiatato che intona stonato. Mi sunta il pi nel tranio go go. La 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 nel tranio go go, nel tranio go go. C'è il tipo che in pista non sbaglia mai un passo, è un mezzo califfo, peccato che zoppo, chissà se no nel tranio gogo. Si passa la sera scolando Barbera nel tranio gogo. Nel tranio a gogo, nel tranio a gogo. Quattro amici al bar è una celebre canzone di Gino Paoli, scritta nel 1991. La canzone vinse il Festival Bar dello stesso anno ed ebbe anche un grande successo tra il pubblico. Gino Paoli era rimasto per molto tempo ancorato ai suoi vecchi successi degli anni 60, ma con questa canzone ritrova un nuovo successo alla veneranda età di 57 anni. La canzone è un'allegra filastrocca che descrive un atteggiamento comune tra le persone, quello di voler cambiare il mondo a parole o seduti comodamente davanti a un boccale di birra proprio al bar. Eravamo quattro amici al bar che volevano cambiare il mondo, destinati a qualche cosa in più che a una donna d'un impiego in banca. Si parlava con profondità di anarchia e poi di libertà. Tra un bicchiere di coca ed un caffè tiravi fuori i tuoi perché e proponevi i tuoi farò. Eravamo tre amici al bar, uno si è impiegato in una banca, si può fare molto pure in tre, mentre gli altri se ne stanno a casa. Si parlava in tutta onestà di individui e solidarietà. Tra un bicchiere di vino ed un caffè tiravi fuori i tuoi perché e proponevi i tuoi però. Eravamo due amici al bar, uno è andato con la donna al mare, i più forti siamo sempre noi,
qui non serve mica essere in tanti, si parlava con tenacità di speranze e possibilità. Tra un bicchiere di whisky ed un caffè tiravi fuori i tuoi perché e proponevi i tuoi sarà. Rimasto io da solo al bar, gli altri sono tutti quanti a casa, e quest'oggi poi verso le tre sono venuti quattro ragazzini, sono seduti lì vicino a me, con davanti due coche e due caffè. Questo mondo che non va. Sono qui con quattro amici al bar che hanno voglia di cambiare il mondo. E poi ci troveremo come le star a bere del whisky al Roxy Bar, e forse non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai. E poi ci troveremo come le star a bere del whisky al Roxy Bar, e forse non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai. Ognuno a rincorrere i suoi guai. Per l'angolo della ricetta vi vogliamo raccontare la storia della busecca, detta anche trippa. La trippa alla milanese era un piatto che accompagnava la vita dei contadini lombardi nelle occasioni più importanti. Veniva principalmente consumata nella notte di Natale, quando i contadini si riunivano nelle stalle dopo la messa di mezzanotte. Era ed è un piatto estremamente semplice ed economico. Veniva servito nelle osterie di Milano e dintorni e nel linguaggio popolare è ancora chiamata oggi la busecca. Proprio per questo cibo ricorrente, gli abitanti di Milano venivano spesso chiamati i busecconi, ovvero i mangiatrippa. La parola busecca, il vocabolo busecca, deriva dal tedesco büzze, che vuol dire viscere. Questo vocabolo è stato tradotto in milanese, in lombardo, in busa, che voleva dire interiore, e da lì il termine busecca. La trippa invece è un termine che deriva dall'antico celtico tarp, cumulo. Infatti la trippa è un insieme di frattaglie derivanti da diverse parti dello stomaco di bovino. Il famoso detto non c'è trippa per gatti deriva da un'ordinanza del 1910 del sindaco di Roma Ernesto Natam. Questo sindaco aveva tagliato i fondi per l'acquisto della trippa, che veniva data ai gatti del Campidoglio, che avevano il grandissimo compito di tenere appunto il Campidoglio pulito dai topi. Arrivederci! Alla prossima puntata!